Oti! Opi, dimmi! Si visto? Oggi ti ho fatto calare, che bello! Si, oggi ci sta una bella frescura, ecco il pozzo. Un minuto con un costale perché il Gino ci ha vietato da faticare. Si, si, si. Però, siamo stati veri. Poi si visto? La signora vi ha dato a confonderci le maglie carucce che ci aveva fatto? Si, ci ha dato quelle maglie della notte rossa Revolution. Si dice, stuscia. Si, brava. Tutto in inglese si è sempre saputo maschettando. Ci sta sabato questo, 22, ecco il porto San Giorgio. Ah, ha detto questa signora scrivoni che ci sta a tutte le feste, se canta, se valla, se magna, in tutti gli spazi di Porto San Giorgio, vero? Si, ha detto così. Si, ha detto così. Poi alle 19, sulla piazza Noa, fa l'inaugurazione. Ci ha detto che ci volevamo lì su un palco, però non ci potevamo il primo perché gliela facevamo a sua. Ma non gliela facevamo a sua. Ma la vera elettrice che è tornata dalle vacanze non ci fa scappare adesso. E' nascosto, scappisto. E' nascosto con la scusa di gelato, sempre Gino ci portia. Te li dimmo, te li dimmo. Va bene, allora. Iesteci tutti perché era bella festa dappertutto. Certo. Sul lungo il mare, sulla pista ciclabile, tutto, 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 tutto. Ma tutte manifestazioni, tutto rossa, tutto rossa. Ci divertimo, sa, ci divertimo. Poi ci sta risconti sui negozi. Iemo compra a facere un shopping. Eh, eh. Va bene? Sto aperti fino a voto, tutta la notte. Tarda notte ha detto. Ma io da dormi tanto tardi però, sfacciati. No, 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 no. Allora mi raccomando, ci vedimo. Li vendi due. Ecco, per lo porto, con la notte rossa revolution. Eccoci. E condividete questo video, se non ci vedete nessuno. E alla festa nostra non ci va nessuno. Vabbè. Ciao Gocchi. Ciao Gocchi. Ciao Gocchi. Ciao Gocchi.